Il primo festival nazionale del rock italiano si conclude domenica a Roma, alle Officine Meccaniche di Ostia Lizica. Dopo le vacanze intelligenti, in questa fine di agosto sempre troppo calda, abbiamo un viaggio attraverso la nostra musica leggera intelligente. Così è stata definita questa rassegna del giovane rock di casa nostra. 16 formazioni arrivate a Roma da ogni parte d'Italia, da Pordenone a Palermo. Un quadro abbastanza complesso e interessante che durante 4 serate ci permette di osservare come il rock europeo si è saputo fondere con la nostra tradizione musicale pop. Risultato, un rock italiano che ha ammorbidito le durezze del rock, soprattutto tedesco e inglese, con un ritmo certamente più melodico. Il pubblico, quasi esclusivamente di giovani, ascolta attentamente le formazioni italiane e negli intervalli balla, sempre a ritmo di rock, qualche volta anche straniero, che questa volta arrivano, attraverso le strutture abbandonate di queste officine meccaniche, da un'amplificazione collegata con il jukebox. Ieri sera era di scena la New Wave, con il diaframma, il nylon, The Knob e i Bubu Sex, che vi mostriamo in questa immagine. Domani la rassegna si chiude con il Fire Night, l'espressione più ossessiva e dura del nostro rock, che più di ogni altro si è sintonizzato con i suoni europei, con le durezze, cioè, del rock degli ultimi anni.